Non abbiate mai timore di essere dimenticati. Le adunate vissute a Trieste sono sempre state cariche di significato, carica di tensione e di grande emozione. L'emozione che deriva dalla storia vera, quella che palpita, quella di Fabio Filzi, quella degli eroi e dei martiri triestini, quella di quei ragazzi che scelsero volutamente di non combattere per l'imperatore, ma di venire da noi, di essere con noi. E oggi quei ragazzi sono ricordati nel Tempio di Venezia, sono ricordati in quell'altra parte dell'Adriatico, fortemente legata al nostro mare e alla nostra gente. E poi c'è Gorizia. Questa notte fra Reti Puglia e Oslavia si riaccenderanno i fuochi sopra le alture dove tante volte la battaglia si spense nel sangue. Ci sarà un fluttuare di ombre intorno ai bivacchi, perché all'estremità dell'oblio hanno freddo anche i morti, e noi non li vogliamo dimenticare, non vogliamo che quel freddo e quell'oblio prenda il sopravvento. Noi ricordiamo la nostra gente di Gorizia, la nostra gente di questa terra straordinariamente bella e di confine. E con Gorizia sfila un tricolore dal significato profondo. È il tricolore esposto in piazza in occasione della adunata nazionale, un tricolore che profuma di storia, un tricolore che ci parla di una italianità difesa e sempre amata. È il tricolore del 1954. Quella bandiera che avete visto sfilare non è emaciata perché mal custodita, ma che perché porta sulla sua stoffa, sulla sua trama, la vita di una regione, la vita di un'Italia che in certi momenti è stata irriconoscente verso i sacrifici di questa gente. E la sezione di Gorizia ci parla di una connotazione geografica peculiare, ci parla di una cultura di accoglienza e di dialogo, perché gli alpini di Gorizia lo sanno: senza memoria non c'è futuro. E lungo l'Isonzo, bagnato dal sangue degli eventi della Grande Guerra, dal Monte Nero alla Baisizza, dal Sabotino ad Oslavia, le penne nere di Gorizia sono sempre presenti! Monfalcone, Cormons, ronchi dei legionari, Gradisca di Isonzo, Romans di Isonzo, Fogliano di Re di Puglia, Capriva del Friuli, San Lorenzo, Medea, Fossalon di Grado, Lucinico, Villesse, Mariano Corona, Mossa, questi sono i nomi della nostra terra di confine, questi sono i nomi che orgogliosamente si ritrovano e si riconoscono in quel monumento straordinario che è l'Ara Pacis di Medea.